dei risultati la scorsa stagione da una coppia a un singolo il giapponese Takeshi Honda patinaggio maschile che aveva cominciato con lo short track e poi con tanta caparbietà tanta buona volontà dice chi lo conosce bene è andato avanti pur non ottenendo subito dei buoni risultati ha davvero raggiunto il suo obiettivo con tanto tanto impegno terzo posto ai mondiali del 2002 in Giappone, a casa sua e poi quarto posto a Salt Lake City pattina sulla musica di Riverdance sì Takeshi come abbiamo prima visto è uno stupendo saltarecolo stupendo, un bellissimo triplo flip bellissimo tecnica perfetta, arrivo eccezionale esattamente sulla stessa linea della partenza senza sbarature diceva è un grande atleta Takeshi perché giustamente come dicevi tu prima lui ha iniziato piuttosto tardi cioè nel mondo del patinaggio quando un ragazzo si avvicina a quell'età la nostra specialità diciamo che è troppo tardi invece le sue grandi doti gli hanno permesso probabilmente anche la sua grande volontà di proseguire e ottenere in ogni modo successi tu hai detto giustamente prima non ha finito subito grande successo perché lui è un grande saltatore ma un po' freddo nell'interpretazione si muove bene perché non si può dire che i movimenti non siano armoniosi e fluidi ma manca un po' di animo un po' di cuore mentre pattina e sicuramente ce l'ha ce l'ha perché so che ha una grande passione comunque a soli 14 anni lui ha vinto i campionati giapponesi per cui è stato uno dei pattinatori più giovani cambio di ritmo e si adesso qui ci farà qualcosa di esaltante eccolo che si scatena in una serie di passi si molto belli molto di scena poco scivolati perché sono eseguiti per la maggior parte sulla punta della lama ma molto belli molto d'effetto ed ecco che anche lui si esibisce in una buona tiroetta Angelo ancora cambio Angelo e in bassa bravo comunque bravo è molto migliorato sotto l'aspetto artistico è contento perché esce onda beh insomma non ha fatto una sbavatura ha fatto una bellissima esibizione e poi ci ha deliziato con dei tripli non voglio dire non è male grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti